Cioè, scusa. Cioè, non ho capito. Non è soltanto un risultato personale quello ottenuto da Luca Zaia e che lui stesso sventola il K3 all'indomani dell'investitura di Alberto Stefani a suo successore, ma anche un segno per la Lega che verrà un partito che potrebbe cambiare nuovamente pelle ingranando due velocità. Il riferimento ormai esplicito e ripetuto è al modello tedesco e alla ripartizione CSU-CDU bavarese. Ne ho parlato con Matteo Salvini più volte in questi anni. È uno spunto, no? Cioè, il nostro è un partito, diciamo, liberale e eterogeneo anche ideologicamente, quindi è uno spunto di riflessione. C'è una questione meridionale che deve essere risolta, però poi noi non dobbiamo avere il complesso di inferiorità e dobbiamo dire che esiste anche una questione settentrionale, che è una questione esattamente che ha la stessa dignità. Il sasso è ormai lanciato e di certo di questo eventuale nuovo corso qualcuno non farà parte. A chi gli chiede del generale, Zaia è tranchant. Per quanto riguarda Vannacci non è il mio benchmark e quindi non ho necessità di misurazioni e vorrei ricordare che i vice segretari sono 4, non 1. In attesa di capire se ci sarà una Lega, chiamiamola federata, e quale sarà il futuro dell'ex governatore, Salvini canta vittoria, pacta sunt servanda, va ripetendo, e questo vale sia a Roma che a Venezia, dove di fatto, stando agli accordi preelettorali, 5 assessorati andranno a Fratelli d'Italia, 4 alla Lega. Questa è una vittoria frutto anche della generosità della coalizione, quindi non cambio gli accordi presi con Giorgia Meloni o con Antonio Tajani, perché ci hanno votato in tantissimi. Per me la parola data vale, quindi il centrodestra vince se è unito e se permette a tutti di dare il meglio. Lega che doppia Fratelli d'Italia, 36,28% contro 18,69%, Forza Italia ferma al 6,3%, sotto il 2%, UDC, Liga Veneta Repubblica, noi moderati. Vuol dire che quei 20 punti che guadagna la Lega li guadagna quasi tutti su Fratelli d'Italia. Guardiamo anche il voto in Puglia e il voto in Campania, lì c'è una proporzione per così dire normale, Fratelli d'Italia primo partito, Forza Italia molto vicina come secondo partito e nettamente staccata la Lega. E invece questo risultato in Veneto diventa clamorosamente a favore della Lega, quindi vuol dire che Luca Zaia ha fatto da traino alla lista della Lega. Prevale la ragion di Stato anche nelle parole del numero 1 dei meloniani, Luca De Carlo, a Ring. Noi siamo stati particolarmente generosi, oggi il mio amico Marco Snato diceva fin troppo visti i risultati, potrebbe essere così una lettura autoironica. È chiaro che chi ha il